Storie. Raccontiamo storie infinite, ascoltiamo storie di mondi sorprendenti e con un immaginario gioco di parole moltiplichiamo la vita. E in questo fluido intreccio di spazio e tempo, rivestiti degli altrui panni, inconsapevoli protagonisti del racconto reciproco, narriamo la storia del mondo. Preghiera felina. O umano, gigantesca, lenta divinità visibile, dispensatrice d'acqua, di latte, attento e comodo procacciator di cibi. A te ci rivolgiamo con pronto miagolio e con vigor di coda fremente ti invochiamo di lasciarti raggiungere sdraiato sul sofà. Se ci percuoti attoniti al volo di ciabatta, ti rimiriam da lungi, ma la pace è già fatta, 3 volte in corridoio, 3 volte ancora qua. È pura gioia allorquando ci cambi la lettiera e quando vien la sera tramonti e noi sorgiamo. E quando infine, vecchi, sopraffatti da acciacchi, abbandoniamo i vigili tuoi lacrimati cigli, facci tornare cenere e senza d'animale, e serbaci per sempre sul tuo cuore scaffale. Carezza nel tuo letto la nostra ombra mortale. Dal pelo sollevata che ti lasciammo in giro, la tua casa parrà silenziosa e stregata. Per non dimenticarci ed in forma caudata, noi qui a te e ai posteri, grati ora dedichiamo questo topo sonetto in rima miagolata. Bonne nuit, mon amour. Quando la notte si impossessa del silenzio e la ginestra si offre alla luna, aprendo nell'ombra i suoi petali più grandi, tu mi chiami e io ti riconosco. Una margherita all'occhiello, quel fare tuo spavaldo, le mani nervose sulla sigaretta spenta e il riflesso di luna nel vagheggiare del respiro. Così ti ricordo quando viene sera, ci imbarchiamo su una nuvola straniera. Avez-vous une place pour des amoureux? Lungo la Senna brindiamo all'amore io e te, stretti nel calice del vento. Bonne nuit, mon amour. Au revoir, à demain. Ho imparato a mettermi comoda nella mia prigione, con i quadri alle pareti imbiancate di sole e il ritratto della mamma sul tavolino da caffè. E tutto profuma di cannella e peperoncino. Tante piccole prigioni, una accanto all'altra, fanno una città piena di case luminose di zucchero e clorario, finestre aperte dipinte sui muri. Tavolini in bilico sui nasi delle mamme, ferme ormai da tempo nel ritratto spento lì prima della buonanotte. Fugge e tramonta il sole ed è di nuovo autunno e cadono come foglie i denti e chiami casa quello che hai costruito con solo 4 assi e un forno. Ma trae il fascino dell'ombra all'imbrunire, pur rammentandomi la triturata fatica del giorno. Cammino solitario che sfugge al sole cocente o umida terra da lacrimosa pioggia. Così valico l'unica mia rotta verso l'abbraccio di Ipnos che protegge dal solitario dolore, indirizzandomi verso luce di un nuovo risveglio. Gazebo. Lampioni accesi illuminano passi freddoliti. La pioggia scende leggera sul gazebo. Mi lascio trasportare dallo scroscio dell'acqua, dal cadenzato andare del cameriere, dai bianchi capelli. È mia la malinconica sera dell'autunno che avanza. E in quest'ora? E in quest'ora torna la tua voce, come un sommesso canto dentro il vento, come un tremante soffio che mi sfiora,
e incurva sugli steli dondolanti i fragili papaveri dell'orto. E torna insieme a te la mia stagione, e si discioglie il tempo in un rosario sul filo sottilissimo di un volo radente di gabbiani. Deriso dalla luna e dai suoi versi, affronto questa rotta, il fortunale. Un rogo di salsedine mi incastra, la prora del mio occhio non recede. Il tempo è un fiato lirico da astrarre, è un graffio di polena tra le onde, e chiglia che resiste nel silenzio, tra il torbido mugghiare delle ombre. Seduti sulla sponda del lago dalla pelle degli spettri, i sussurri non hanno un corpo. Sono goccia e corrente, sono roccia gentile con la sorella del cielo. Seduti sulla sponda, questa unica certezza verde-azzurra remiga le ali sulle foglie pigre. Nel silenzio sbocciano i riflessi delle ere che abbiamo vissuto, nel profondo, dove l'assenza dell'onda è dolce. Seduti sulla sponda di un ricordo ed un istante, posiamo il tuo passato e il mio presente. Come la nebbia dorme nella luce, verrà il tempo della schiuma e delle onde, verrà il tempo del sale e dell'ombra e di ogni opera violenta. Ma lo specchio non mente nel silenzio della grotta, né per un secolo, né per un secondo. Sul lago dalla pelle degli spettri, questi riflessi restano seduti sulla sponda. La rosa. Una rosa rossa, una piccola rosa rossa ancora in boccio, colta da una siepe, e quel pegno d'amore donatami in un mattino di primavera. La conservai, ne ebbi cura. Piano piano oscurita dal tempo, avvizzì i suoi petali e spense lentamente il suo profumo. Ma ancora, nel tenace ricordo, mi intenerisce la sua freschezza. Il gatto di Lenin. Di quello di Vladimir Ilich il nome a me non è noto, ma probabilmente era un nome da daguerrotipo. Se ne scolorita nel tempo figura e memoria. Il tuo l'ho scelto immortale affinché non ne fosse nemmeno il suono corroso dal frutto salmastro. Ora, sotto le fronde fiorite, umile giaci del mandarino, né alle nevi perenni affidato fosti, ove affondarono i mille intrepidi stivali della rivoluzione, a un tiro di schioppo dal mare della tua breve peregrinazione. Al saluto finale, fedelissimo marinaio, ho triangolato a memoria, definitivamente, la tua posizione immutabile. Vicino al cespuglio di aromi, dentro di me, il tuo viaggio prosegui. L'implacabile fato di morte sempre sopraggiunge lentamente. Io lo sento nel vento quel rumore di grano che ora spigola piano in quel modesto campetto lungo il bordo di strada. Non c'è più quel vociare di suoni che io udì in quel tempo lontano. Curvate del riso le spighe si struzzano allegre come signorina alla festa. Si pensava all'inverno, quando ancora l'estate spargeva cannella sulle conocchie di fichi e gli scorci di rangi. Al risveglio del vento spargevano aromi. Avevo voglia stasera come di morire, così, con una mano poggiata alla spalliera, lasciando scivolare lunghe le gambe molli di sonno. Avevo voglia di non sapere nulla, di tiri in porta, di pianti spenti là in cucina, dall'altra parte del mondo o della strada. Avevo voglia di morire piano,
nel limpido silenzio dell'estate, nel pomeriggio torrido dentro il latrare lontano. Avevo così tanta voglia di sparire, dissolta come nera sabbia vetrosa, scarnificando da ogni superficie particole di palpiti dispersi. Ed io, qui, distesa, stanca, di non morire ancora, come vorrei e mi piacerebbe, mi metto a scrivere per cedere un po' alle mie dita la morte decorosa di una giusta fine. Occheggio nella tenue luce del rosso tramonto, diboccante di nubi in branchi. In esse cerco immagini a me note che si incontrano inseguendosi nell'armonia di danze, sembrano raggiungermi nel mentre il magnete Burius le attrae lesto a sé, oscurandomi storie segrete che stavano per denudarsi al mio io. Epistole. Con tremore, paura, amore, tra le mie dita vi tengo, foglie ingiallite dal tempo, memorie di epoche belle, righe vergate con ardore di giovinezza, fatta di sogni, albe, tramonti, buste sigillate dal perenne ritorno di attimi di speranze rubate, esili canne spezzate dalla furia del vento, piegate dal brusio degli eventi, cataste di legna deposte nel camino del cuore, avvolte di nebbia sottile, di malinconici pensieri. Vi ho ritrovati e dal fluire degli anni ho scavato ricordi, mi sono abbeverata di certezze, mi sono saziata di passato. Nasce dagli occhi tuoi la stella mattutina e l'alito profondo dentro l'alba della terra che s'apre e si distende al sole. Nasce dal tuo sorriso la mia vita stranita che risorge pura e la speranza dopo l'ansia brumale della sera e il grido della notte che dispera il giorno. È sazia di tepore questa strada. A foglie vorticanti in danza lieve, a ciottoli che lastricano il passo e tra il riflesso mutano in pensieri. Socchiudo gli occhi e l'attimo mi osservo. Una allodola lo induce a lesinare, ma il tempo è un lampo infetto di domande, un labbro già dispesto tra parole. Questi sogni incolti, fra i sentieri infranti, sigilleranno in nidi mille morti insepolti. La memoria incede, commemorata sempre dalla dolente grigia che tende il giardino, invano. Sono menzogne, le parole e le opere, solo i sogni ai lati dei sentieri non appassiranno. I tumuli incolti sono testamenti di un potere rifiutato.